Ma se sono caricati no, il vitello neanche ti va bene, il vitello neanche, il vitello porco Dio neanche ti va bene, il vitello neanche, le fettine di vitello non vanno bene? Cristo di Dio, le fettine di vitello non ti vanno bene? Ehi, le fettine di vitello non ti vanno bene? Devi rispondere, porca troia, le fettine di vitello non ti vanno bene? Le fettine di vitello, risponditi o cade, perché devo tornare alla coppa, sono carica di roba Le fettine di vitello non ti vanno bene?